GOLD BUSH! Perché è il GOLD BUSH? Il GOLD BUSH Se è lasciato in poco spazio Non cresce GOLD BUSH! Il FISH non cresce Se gli lasci più spazio Raddoppia Triplica Triplica Raddoppia O quadruplica La propria grandezza GOLD BUSH! Il GOLD BUSH Lasciato in poco spazio Non cresce Lasciato in poco spazio Il GOLD BUSH Il GOLD BUSH Il GOLD BUSH Il GOLD BUSH Il GOLD BUSH